Incontrai l'oste in una fangosa landa della periferia ungherese. La sua sagoma stagliata contro un orizzonte alto, come irraggiungibile, camminante e fiera, come dovrebbe essere quella di un uomo. Mi sono perso, mi disse. Allora, nel gonfio vento moscovita che ululava da est, gli proposi di tornare insieme verso la fattoria. E anche se lui tirava in direzione opposta, non parve preoccuparsene e mi seguì. Dall'inflessione della voce capì che non era il suo uno smarrimento geografico. Infatti, quando tra le altre, quasi tacendola, pronunciò la parola perdizione, fu come se si fosse reso conto di essersi tradito. Ebbi l'impressione che un chiodo gli trapassasse la gola da parte a parte. lampeggiò nei suoi occhi un lucore di vergogna che presto, come mi confermò in seguito, s'era coagulata in un senso di colpa profondo. «Dove sta andando?» gli domandai. «Volevo raggiungere l'orizzonte», rispose. Lungo la strada cominciò a piovere e ci rincagnammo nei nostri montoni. La terra si fece bavosa e ampi specchi d'acqua, con dentro le forme del cielo, si plasmavano tra gli alberi, radiografati dalla luce ferrosa del lungo crepuscolo. Prese a parlarmi della fattoria, di come fosse cresciuto, della sua gente. Un nuvolo di uomini e donne belanti e meschini, giunti da Kaposvar, Baia, da Vaz, da Cheb, Debrecen, da ogni angolo della regione, e che per 30 anni avevano lavorato qui, in questi campi, a 60 verste da Budapest, nel mezzo esatto del nulla spazializzato. Compagni sotto chiave, al soldo taccagno del regime, in cattività nella rugginosa accidia corrosiva del bere, del mentire prima a se stessi. Mischiati alle bestie, attaccati alla mammella del partito. Ora vizza ed esautorata. Gente povera, resa ancora più piccola dalla tremenda risacca del socialismo che si ritirava nell'arido solco della sconfitta storica. Mi raccontò di come allo stremo della loro resistenza fisica ed emotiva l'intera comunità si era fatta fregare la paga di un anno di lavoro. Gli ultimi soldi imbandierati di rosso. Da un ciarlatano con nome biblico che aveva promesso loro che avrebbero rifondato una nuova, fiorente fattoria a sud, verso Piez, che di nuovo di latte si sarebbero riempite le vacche. Padroni del frutto del proprio lavoro sarebbero stati. Redenti finalmente dalla perenne aura di preda cacciata. Di ciò mi sentivo colpevole, aggiunse. Alla fattoria lo feci integrare io ed Mias 15 anni fa. Poi sparì per più di 30 mesi. Tutti l'avevamo dato per morto. Quando tornò disse che il socialismo mirava all'impoverimento morale e che a fattor comune non era rimasto il lavoro, bensì il nostro dolore.
Nella loro miseria continuò l'oste, in cui tutto era distruzione e rovina. Quella promessa parve più ammaliante quanto più essi avevano coscienza di trovarsi alla congiuntura tra due epoche. Gli equilibri del potere cambiavano, il mondo avvelenava e s'era comprato ogni cosa. A volte le loro anime con la forza bruta, altre il loro sudore con la persuasione subdola, altre ancora con la dolcezza, la violenza delle loro mani. E perciò, come topi immemori del flagello delle promesse, avevano distrutto con rabbia le loro case, incendiato le stalle, disperso il bestiame, annientato la fattoria. E subito dopo avevano seguito il flautato imbonitore Irimias, resuscitato per salvarli, abbellito da due occhi color del capitale. Col buio giungemmo ai resti sprofondati nel fango della fattoria e l'oste mi condusse al suo locale. Si sedette e mi chiese di versargli da bere. Girai dietro il bancone e in 3 ore vuotammo il fiasco della palinca. Perché il partito l'ha mandata qui? Mi domandò infine l'oste. La convoca il sottosegretario Torok, risposi, e domani lo incontreremo all'ufficio per l'impiego della capitale. L'oste si rialzò, malfermo sulle ginocchia, e andò verso la porta. Non ho seguito Irimias, disse. Non seguirò lei. Confesso che quando realizzai che nella vita non avrei mai raggiunto quell'orizzonte, non me ne crucciai affatto. Invece, quando ho capito che quell'orizzonte in realtà non esisteva, la meta sarebbe dovuta essere la libertà. Ma ignoravo che prima bisognava perdersi. L'oste uscì nella notte, ammantata di scuro. Io rimasi dietro al bancone, coi bicchieri vuoti davanti, le bottiglie alle spalle, come se da un momento all'altro sarebbero dovuti arrivare dei clienti.